Alessandra ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo. Nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo. Nel nome del Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo.